Durante i bombardamenti di Napoli del 1943, un uomo muore di sete nel carcere di Pozzuoli, dove le autorità lo hanno dimenticato. Ma fino agli anni 30 lui era stato il più importante capo che Cosa Nostra avesse avuto. Lui era Don Vito. Vito Cascioferro nasce a Palermo il 22 gennaio 1862 da una povera famiglia contadina. Suo padre, Accursio, era campiere dei baroni inglese, al seguito dei quali si era trasferito a Bisaquino, non molto lontano da Palermo, per occuparsi della fattoria di Santa Maria del Bosco. Vito non frequenta alcuna scuola, ma non resta analfabeta. Sposa infatti, giovanissimo, la maestra elementare del paese, Brigida Giaccone, che oltre a portargli in dote anche la casa in cui vanno a vivere, gli insegna a leggere e scrivere. È un uomo alto, assai piacente, col volto incorniciato da una barbetta biondiccia e ben curata. Veste con una certa eleganza da galantuomo, fuma pipe lunghissime ed emana quell'alone di autorevolezza che in Sicilia distingue gli uomini di rispetto. Quasi inconsciamente i contadini si sorprendono a ubbidirgli e ad anteporre al suo nome il titolo onorifico di Don. Di lavorare Don Vito sembra non avere molta voglia. Si occupa, vagamente, di certe compravendite per conto del barone inglese e di una non precisata rappresentanza dell'impresa di trasporti pubblici Caruso. Preferisce comunque frequentare i locali di Bisaquino e di Palermo, dimostrando grande interesse per il gioco del giusso, una specie di poker alla siciliana. Più tardi, quando inizia a diffondersi nell'isola il movimento anarchico, Don Vito è uno dei primi a iscriversi. È un temperamento esuberante. Ama dirimere questioni, fare da pacere, raddrizzare i torti, far pesare la propria personalità. Accoglie tutti sotto la sua ala protettrice. Ha insomma quelle tipiche caratteristiche del potenziale mafioso. Ma all'inizio è un anarchico e come tale si dà molto da fare. Diventa presidente dei Fasci di Bisaquino nel 1892. Partecipa quindi all'occupazione delle terre e in seguito alle dure repressioni ordinate da Crispi si rifugia per circa un anno in Tunisia per evitare il domicilio coatto. Questo peccato di gioventù non sarà mai rinnegato da Vito Cascioferro. Curiosamente, continuerà a considerarsi amico del popolo e uomo di sinistra, anche quando diventerà il più importante capomafia di tutti i tempi. Rientrato dalla Tunisia, Don Vito abbandona comunque la politica per dedicarsi a imprese più redditizie. È in quegli anni che organizza la sua prima banda di malfattori, ma le notizie sul suo conto sono scarse. Si può soltanto fare delle supposizioni, come faceva il delegato di pubblica sicurezza di Bisaquino. Scriveva al questore di Palermo: si suppone che il noto Vito Cascioferro sia l'organizzatore della rapina ai danni di 3 commercianti il cui calesse fu fermato da uno sconosciuto che si qualificò per delegato di pubblica sicurezza. E ancora, si suppone che il prete armato di fucile che ha assaltato la masseria Lo Bianco sia il noto Vito Cascioferro, abilmente travestito. In quegli anni, i reati certi addebitati a Don Vito e risultanti chiaramente dal suo fascicolo giudiziario sono quelli di violenza sulle cose, incendio doloso e oltraggio al pubblico ufficiale. Ma si tratta evidentemente di fatti accaduti in occasione dei moti contadini di protesta. Si deve giungere al 1898 per cogliere, come si suol dire, Don Vito con le mani nel sacco. La sera del 13 giugno 1898, la baronessina Clorinda Peritelli di Valpetroso, di 19 anni, fu rapita da 3 individui mentre percorreva in carrozza la via Paolo Paternostro di Palermo. La ragazza fu dapprima portata in una casa di campagna dove una donna, da lei definita gentile, le fece compagnia per tutta la notte. Poi, il giorno seguente, fu rimessa in libertà perché, presumibilmente, i genitori avevano provveduto a pagare il riscatto. La polizia non rimane comunque inoperosa.
Grazie ad alcune delazioni, gli agenti riescono infatti a mettere le mani addosso ai rapitori, che in seguito la baronessina Clorinda, accompagnata in questura, non esita ad identificare. Questi sono Vito Cascioferro, lo studente Girolamo Campisi, Giusto Picone, Antonio Enea, Pietro Di Benedetto, Valentino Di Leo e Lucrezia Zerbo. Per l'intera banda le cose iniziano a mettersi molto male, ma Don Vito non è il tipo da arrendersi per così poco. Ed infatti dichiara subito che si è trattato di un ratto d'amore. Lo studente Campisi, innamoratissimo della bella Clorinda, lo aveva pregato di dargli una mano e lui, essendo in fondo un romantico, non aveva avuto il coraggio di dirgli di no. Prefettura di Palermo, 10 maggio 1898. Oggetto: Cascioferro Vito di Accursio e fu Ippolito Santa, nato a Palermo il 22 gennaio 1862, domiciliato a Bisaquino, nullatenente, mediatore, ammogliato con Giaccone Brigida, maestra elementare, senza prole. Connotati: occhi piccolo cervini, bocca piuttosto larga, mento tondo, viso scarno, colorito un po' pallido, barba tagliata a punta alla Mefistofele, portamento altero, espressione fisionomica mafiosa, abbigliamento abituale civile. Dagli onesti cittadini è tenuto in pessimo concetto, come individuo pericolosissimo sotto tutti i rapporti. È invece tenuto di gran conto e rispettato dai mafiosi e dai socialisti. Ha discreta educazione, molta intelligenza, poca o nessuna cultura. È dedito all'ozio, al gioco e alla gozzoviglia. Trae il sostentamento dallo stipendio della moglie e da ciò che guadagna come rappresentante dell'impresa di trasporti postali Caruso. Ma ciò non potrebbe bastargli perché veste decentemente e spesso si reca e si intrattiene per molti giorni a Palermo, di guisa che se ne deduce che egli tragga altri lucri da illecite fonti. Frequentava prima esclusivamente la compagnia di mafiosi, pregiudicati e socialisti, ma da qualche tempo frequenta anche il circolo dei civili di Bisaquino, dove è subito a malincuore. Nei doveri verso la famiglia si comporta male, perché spesso maltratta e bastona la moglie. È iscritto al Partito Socialista Rivoluzionario ed ha molta influenza non solo in questo comune, ma anche a Burgio, Sambuca Zabut, Sciacca e Corleone, e si mantiene in continue relazioni con capi e compagni, recandosi spesso a visitarli. Non si sa bene come siano andate le cose, ma il fatto è che la versione di Don Vito del ratto d'amore viene accettata da tutti. Anche se, come risulta dai verbali, la rapita, Clorinda, nega di avere mai avuto rapporti di sorta col Campisi. Così Don Vito ha una condanna a soli 3 anni, completamente condonata, e anche gli altri arrestati possono tornare a casa. In seguito a questa vicenda, tuttavia, l'ex anarchico viene proposto per l'ammonizione e di lì a poco decide di espatriare. Separatosi senza tanti rimpianti dalla moglie, ai primi di agosto del 1901, munito di regolare passaporto e di un certificato penale senza macchia, raggiunge Marsiglia, dove si imbarca per gli Stati Uniti. A questo punto, nella storia della mafia, Don Vito assurge a un ruolo di grande rilievo. Semi-analfabeta, ma intelligente, astuto, autorevole e a suo modo quasi filosofo. Getta le fondamenta di quel ponte nero che ancora oggi collega Palermo a Brooklyn. Arriva a New York nel 1901, abita per qualche tempo presso la sorella Francesca, sposata con Salvatore Armato, nella 23esima strada a Manhattan. Poi mette su casa per proprio conto al numero 117 di Morgan Street. Fin dai primi giorni del suo arrivo, Don Vito diventa un personaggio importante negli ambienti della malavita siculo-americana. La sua fama lo ha preceduto, la sua intelligenza e la sua autorevolezza fanno il resto. D'altra parte, lui è il primo mafioso di rispetto che mette piede negli Stati Uniti ed è quindi naturale che tutti già lo vedano come il futuro capo dell'onorata società. Va anche detto che il suo inserimento nell'ambiente non provoca attriti di sorta con i boss locali. Nessuno del resto gli sta alla pari e i vari capibanda, come i Morello, i Lupo, i Fontana, che in Sicilia avevano servito come sicari o che comunque erano stati personaggi di secondo piano, provano subito per Don Vito
quel miscuglio di venerazione e di paura che i picciotti provano per i capi di razza. Una prova della rispettosa accoglienza che viene riservata a Don Vito quando giunge a New York la troviamo in una lettera che gli viene inviata in quei giorni e che sarà poi rintracciata fra le sue carte. New York, 12 settembre 1901. Carissimo signor Don Vito, vi do il benvenuto e mi prendo il piacere e la libertà di invitarvi nella mia casa. Mi sono anche preso la libertà di invitare gli amici Giuseppe Morello, Francesco Megna, Giuseppe Fontana, Carlo Costantino e Gioacchino Di Martino per mangiare insieme un piatto di maccheroni. Noi abbiamo pensato che andrebbe bene lunedì prossimo e che l'ora comoda potrebbe essere le 3 del pomeriggio. Spero che non vorrete mancare e se il giorno e l'ora non vi riescono comodi, avvertitemi anche per dispaccio. Vi bacio le mani, vostro Salvatore Brancaccio. Cascioferro si unisce alla cosca di falsari ed estortori guidati da Giuseppe Morello e dai suoi fratellastri Vincenzo, Nicola e Ciro Terranova, mafiosi originari di Corleone che lo coinvolgono nelle attività della Mano Nera. Tali attività consistevano in estorsioni all'interno della comunità italiana di Little Italy, accompagnate da sfregi, danneggiamenti e minacce di morte per coloro che rifiutavano di pagare il pizzo o rifiutavano di comprare i dollari falsi stampati dalla loro banda. Nei pochi anni in cui rimase negli Stati Uniti, Don Vito diventa senza dubbio l'eminenza grigia della Mano Nera, di cui riorganizza i sistemi, rendendoli più razionali e produttivi. Lo stesso Don Vito, per il quale gangster autorevoli come Giuseppe Morello, Ignazio Lupo e Giuseppe Fontana nutrono un profondo rispetto, spiega ai suoi accoliti in che modo i rudimentali sistemi di ricatto usati a New York debbano essere aggiornati. Bisogna schiumare il latte senza rompere la ciotola, dice nel suo tipico linguaggio mafioso. Voi invece vi state comportando come degli scassapagliara, dei ladri di poco conto. Provate a cambiare sistema, evitate di mandare in rovina la gente con richieste assurde di denaro. Offrite invece la vostra protezione. Favorite la prosperità dei loro commerci ed essi non solo saranno felici di pagare il pizzo, ma vi bacieranno le mani per gratitudine. La lezione di Vito Cascioferro non va perduta. Nel giro di poco tempo, buona parte dei lanciatori di bombe della Mano Nera si trasforma in paterni protettori. Sicuramente poi, in questo periodo, ha contatti con il movimento anarchico cui non dimenticava di essere appartenuto. Si reca più volte a Paterson, dove viene accolto come un reduce dei gloriosi moti siciliani del 92 e dove lascia credere di aver lasciato l'Italia per motivi politici. Non sappiamo a cosa mirasse Don Vito cercando di stabilire contatti con gli anarchici, allora assai numerosi negli Stati Uniti, né sappiamo quali fossero i suoi progetti a lungo termine. Se ne aveva, e certamente ne aveva, vengono frustrati dall'apparizione sulla scena di Giuseppe Petrosino. Nel 1903 il detective Joe Petrosino sospetta Cascioferro di essere uno dei responsabili del famigerato delitto del barile. Il corpo, orribilmente sfigurato, del mafioso siciliano Benedetto Madonia viene trovato chiuso in un barile abbandonato per strada. Madonia era andato da Morello a reclamare quanto dovuto al cognato Giuseppe Di Prima, un falsario in quel momento carcerato. Ne era nata una discussione e Madonia era finito in un barile. Tutta la banda Morello viene tratta in arresto. Vito Cascioferro, di Palermo. Bisaguino, provincia di Palermo. Faccio il rappresentante di commercio, importo agrumi. E racket. L'americano non lo capisco. Qui noi diciamo racket. Voi lo chiamate protezione, il sistema che frutta tanto a Palermo. Adesso l'avete importato pure a New York, assieme ai tarocchi. Come dite voi? Fare bagnare un pizzo, far bagnare il becco, un bicchiere di vino, in ricompensa del buon lavoro fatto dagli amici. Ho sentito pure io queste favole.
una tassa sui generi di consumo, 5 cents sulle banane, 2 soli cents sul filoncino di pane e 30 cents sulla carne. 40? Ne pretendono 40 adesso. Ah, È bravo, Cascioferro. Vedo che vi tenete aggiornato. ma scienza io dico per sentito dire. Dicono pure che un innamorato, se vuole fare una serenata in santa pace alla sua bella, deve pagare la candela. Il moccolo, va. Il prezzo per essere protetto. Ma vi sembrano cose da uomini queste? Io non so niente di niente. Mi creda faccio vita arreterata. Mi vedo solo con mia sorella Ciccina, suo marito Salvatore e il loro unico figlioletto, o piccerito, Nicolò. Per l'appunto vi voglio dire che la sera del 14 aprile io mi trovavo con loro al caffè Caruso in Melbourne Street. Potete controllare. Certo, lo farò. Ma intanto vi assicuro che voi e questi vostri amici... E io di questi amici conosco solo Giuseppe Morello. Ah, solo lui. Grazie per la concessione. Ma avrete modo di conoscerli tutti. Ma Giuseppe Morello e Vito Cascioferro non perdono tempo. Convocano il loro legale, l'avvocato Le Barbier, uno dei più noti penalisti di New York, chiedendo di essere rilasciati su cauzione. La richiesta è legittima e il giudice deve accoglierla, seppur a malincuore. Si limita solo a fissare cifre molto alte nella speranza che i gangster non riescano a mettere insieme il denaro necessario. Chiede infatti $5.000 per Morello, altri 5.000 per Lupo, 3.000 per Petto, 2.000 per Favaro, 1.000 per Cascioferro e $500 a testa per gli altri. Totale circa $16.000, una somma enorme per quei tempi. Le speranze del giudice vengono però frustrate dall'efficienza della malavita siciliana. Il mattino seguente l'avvocato Le Barbier va da lui accompagnato da un barbiere di Mott Street, di nome Macaluso. Quest'ultimo porta, racchiuso in un grosso fazzoletto, la somma necessaria per la scarcerazione dell'intera banda. Questo denaro, si affrettò a dichiarare il legale al giudice, onde evitare possibili indagini sulla sua provenienza, è il frutto di una colletta organizzata nel quartiere italiano. Poche ore dopo, Morello e compagni lasciano la centrale di polizia, accolti con applausi e abbracci da una piccola folla composta da amici e parenti. Don Vito cerca dapprima di imbrigliare l'indagine poliziesca e poi ripara a New Orleans, dove rimane per circa un anno ospite di amici fidati. Ormai l'America non è più una terra ospitale per Don Vito. La denuncia mossa contro di lui da Petrosino ha anche bloccato la sua richiesta di cittadinanza. Se vuole restare, dovrà rassegnarsi a vivere sotto falso nome e questa prospettiva non lo alletta. Di conseguenza decide di tornare in Italia. Salpa da New Orleans il 28 settembre 1904, salutato dal seguente telegramma, giuntogli quel giorno stesso da New York. Allarmatissimi tue sventure, parti tranquillo sul conto mio e degli altri. Ti auguriamo di trovare tutto bene, coraggio, scrivi tuo arrivo, Giuseppe. L'autore era probabilmente Giuseppe Morello. Rientrato a Palermo, Don Vito si rende conto che se c'è stato qualche pericolo per lui, ora se n'è perduta ogni traccia. Tutti i conoscenti lo riveriscono con la consueta deferenza. Il suo primo impegno è quello di dare una struttura organizzativa al collegamento Palermo-New York, che fino a quel momento consisteva piuttosto in un rapporto fra persone che fra gruppi. Si racconta che Vito Cascioferro, quando rientra dagli Stati Uniti, porta con sé una fotografia di Giuseppe Petrosino, alla moda dei killer americani che vogliono sempre essere ben sicuri di non sbagliare bersaglio. Da uomo di rispetto che era, Don Vito, dopo il suo rientro dall'America, diventa dunque uomo di grande rispetto. Si veste da bustarino, il negozio di via Macheda, allora famoso, perché offriva ai clienti il meglio del mercato inglese. Frequenta i teatri e la buona società. Molti si sarebbero sorpresi nell'apprendere che quell'uomo elegante era un contadino semi-analfabeta. Tutti sapevano quanto contasse, comunque, o per interesse o per paura,
o anche per spontanea ammirazione, fanno a gara per diventarne amici. «Beato chi vi bacia le mani, Don Vito», lo salutano. E lui, benignamente, la mano la dà da baciare a tutti, anche alle autorità. L'alone che lo circonda è di mistero, oltre che di rispetto, e il popolino non manca di associare il suo nome a certe colorite leggende, come quelle dei Beati Paoli, una setta di giustizieri del XVII secolo, da cui alcuni vorrebbero far nascere la mafia primigenia. E sembra del resto che egli, effettivamente, si preoccupi di rinverdire gli antichi riti della mafia, organizzando complicate cerimonie di investitura e scenografici processi in cui la sorte di nemici pericolosi o di affiliati sospettati di tradimento viene decisa in luoghi macabri e tenebrosi. A Palermo crea riunioni al di sotto della chiesa dei Beati Paoli, sita nell'omonima piazza. Grazie alla sua influenza in Sicilia e in America, Don Vito diventa in breve tempo il cardine dell'alleanza fra due organizzazioni criminose, la mafia e la Mano Nera. È lui, insomma, a fondare quel vasto impero del crimine con rapporti di derivazione stabili e permanenti che esiste tuttora. Questa ardita operazione aumenta notevolmente il potere dell'ex sovversivo di Bisaquino. Ha ormai 42 anni, la sua figura si è fatta più imponente, la sua barba, percorsa da qualche filo bianco, è più autorevole. È in questo periodo che l'astro di Don Vito raggiunge vette altissime nel firmamento della mafia. Dando prova di grande abilità, in meno di 2 anni riesce ad assumere il controllo di tutte le cosche mafiose della zona. Secondo un rapporto della polizia, è contemporaneamente capomafia di Bisaquino, Palermo, Burgio, Corleone, Campofiorito, Contessa Entellina, Chiusa, Sclafani, Sciacca, Sambuca Zabut e Villafranca Sicula, esempio unico nella storia criminale siciliana. D'altra parte Don Vito è senza dubbio dotato di una mente superiore, organizzatore perfetto, vero industriale del crimine. Istituisce nel suo feudo il sistema fiscale del pizzo, con un tale senso di giustizia che molti ricattati gliene rendono merito. In quegli anni vive tra Bisaquino e Palermo, dove viene ospitato gratis nei migliori alberghi della città. Di preferenza va all'albergo Pizzuto di Via Bandiera o all'Hotel de France in Piazza Marina. Per il pranzo, di solito, va al caffè Oreto quando non è ospite dei suoi illustri amici palermitani. Oltre agli stretti rapporti con i baroni Salvatore e Antonio Inglese, è diventato l'uomo di fiducia dell'onorevole Domenico De Michele Ferrantelli, deputato di Bivona. Dire uomo di fiducia è forse un po' umiliante per la memoria di Don Vito, ma per capire quali fossero in effetti i loro rapporti bisogna tener conto di certe sfumature. Quando, per esempio, in occasione delle elezioni i due fanno il giro dei comuni del collegio, i sindaci, con fascia tricolore, accorrono all'ingresso del paese per baciare la mano a Don Vito. La mano dell'onorevole De Michele si limitano a stringerla. Nel 1909 Cascioferro viene sospettato di essere l'autore dell'assassinio del detective Joe Petrosino, avvenuto a Palermo nella centrale Piazza Marina. Infatti, quando viene arrestato, gli viene trovata addosso una fotografia di Petrosino, ma l'accusa decade a causa dell'alibi fornitogli dall'onorevole Domenico De Michele Ferrantelli, di cui Cascioferro era il più importante capo elettore. Ferrantelli afferma che nel momento in cui Petrosino viene ucciso, Cascioferro era ospite a casa sua. Così Don Vito riprende indisturbato l'attività. Diventa il più grande capo che la mafia abbia mai avuto. Per circa 15 anni governa la parte occidentale dell'isola senza incontrare il minimo ostacolo. Porta l'organizzazione ai massimi fastigi. Arriva a costituire una flottiglia di pescherecci per poter tranquillamente avviare sui mercati africani il bestiame rubato. Governa soprattutto servendosi del suo naturale ascendente, ricorre alla violenza con spietata freddezza solo quando è necessario. Invecchiando assume modi quasi regali e d'altra parte è effettivamente una specie di re. I ricchi lo temono,
Le masse dei contadini lo idolatrano. Sa, infatti, con doni, beneficenze, riparazioni di piccoli torti, conquistarsi stima e fiducia. Per questa ragione Don Vito giunge ad avere, oltre all'obbedienza assoluta dei suoi mafiosi, l'incondizionato appoggio delle autorità. Sotto di lui i contadini stanno buoni, nessuno si azzarda a scioperare, e se qualche temerario sindacalista cerca di sobillare i lavoratori, la lunga mano di Don Vito lo raggiunge prima dei carabinieri. Nel 1923 il sottoprefetto di Corleone segnala Cascioferro al Ministero dell'Interno come uno dei peggiori pregiudicati, capacissimo di commettere ogni delitto. Il 1 maggio del 1926 il Servizio Interprovinciale di Pubblica Sicurezza, creato dal prefetto di Ferro Cesare Mori per arrestare i sospetti mafiosi, rastrella la zona che include Bisaquino, Corleone e Contessa Entellina e arresta 150 persone sospette, tra le quali Cascioferro, che viene imputato di omicidio. In un primo momento Don Vito riesce a ottenere la libertà su cauzione, ma viene nuovamente arrestato nel 1928 a Sambuca di Sicilia e tradotto nel carcere di Sciacca. Nel 1930 la Corte d'Assise di Agrigento lo condanna all'ergastolo per omicidio. Poi la sete.